L'angelo coronato Non mi sento dall'angelo coronato facendo l'occhio di ogni giornata Tras andò a dormire la ragione ed scettisce l'occhipone Non mi sento capoggiare il sacchetto tuo figlio tuo amato non può passare inosservato che è un'occhipone non vuole l'assai e così si chiude il cerchio da San Te Madonna che senza che te decimo niente capisci e che qualche sguardo in giù combattisci accompagnaci che la strada d'avete quando si chiange e quando si rete Tu che preghi che il peccatore fino alla morte non ha forza da cattiva sorte e in da buona non ci facendo scordare che stanno all'alto d'aiutare senti amare figlio e membro del Signore non ha scordato me di noi che stiamo fuori di noi che che tende a mutare stiamo lontani di noi che ieri siamo e che siamo rumani parlate parlate di noi che ciò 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 di noi che